Amiche ed amici, ciao a tutti, ben ritrovati su Momis, io sono Simona e oggi a gran richiesta vi mostro come ho realizzato questa canottierina super easy. Abbiate pazienza, perdonatemi se sto indossando il di sopra il cardigan, ma oggi c'è un freddo assurdo e per forza di cose devo assolutamente coprirmi. Comunque già avete visto questo progetto intravisto nello scorso tutorial quando ho mandato online il maglione super corto realizzato in misto cashmere. Ho realizzato la canotta al di sotto appunto per indossarla al di sotto di questo progetto, però alla fine la combo non mi ha fatto tanto impazzire, sono andata alla ricerca di una canottiera eccetera eccetera. Comunque vi avevo già spiegato il tutto nel video precedente, ma adesso concentriamoci alla canotta che sto indossando. È un progetto super facile, veloce, che potrete replicare anche in cotone. Vedrete nel corso del tutorial che non mi sono soffermata moltissimo perché avevo intenzione di aggiungere queste clip a quel tutorial. Sarà un tutorial molto breve, ma appunto perché la canotta è semplice e veloce da realizzare. Ho realizzato una taglia M, però è leggermente over perché ho voluto un qualcosa di comodo. Per avviare la lavorazione a pannello ho preso come riferimento la circonferenza del mio seno qualche centimetro in più, per cui per adattare il progetto alla propria taglia prendete in considerazione anche questo o comunque la circonferenza maggiore del vostro fisico. Oltre al filato ho utilizzato un elastico circa 74 cm bello spesso che ho inserito giusto nella zona inferiore. Guardate la zona elastica, si vede anche l'elastico che è bianco, ma questo passaggio è facoltativo. Potreste realizzarlo più lungo, più corto, insomma lo potete personalizzare a vostro piacimento. Potreste anche andare a rifinire tutta la zona dello scollo sia davanti che dietro, appunto ventaglietti o appunto basso, ma anche lungo il giro manica potrete apportare qualche personalizzazione, perché no? Quindi questo era tutto, spero di avervi fatto cosa gradita, spero di non aver dimenticato nulla. In caso scrivetemi un commento sotto a questo video, così sarò pronta a rispondervi. A questo punto vi riporto direttamente al tutorial di oggi. Come sempre ti devo ricordare di iscriverti al canale, di attivare la campanellina per non perderti i prossimi tutorial e di seguirmi anche sui social dove sono abbastanza attiva. A questo punto sigla! Per quanto riguarda la canottiera al di sotto, ho avviato un totale di 60 catenelle che coincidono a 45 cm. Continuo il mio lavoro a mezzo punto. A partire dalla seconda vado a sostituire il primo mezzo punto con i due punti bassi e poi per ciascuna catenella andrò a lavorare un mezzo punto per un totale di 59 mezzi punti alti. Farò delle righe a mezzo punto di andata e di ritorno finché non raggiungo l'altezza che mi occorre. Dopodiché procederò a 2 sezioni facendo le diminuzioni, per intenderci, sulla zona del seno, no? Devo fare una canottierina, quindi farò sicuramente delle diminuzioni. Bene, ho quasi terminato i 2 pannelli che riguardano la canotta. Ho creato delle sezioni, in realtà sul primo pannello 2 sezioni che appunto vanno a formare la canotta, no? Intanto in totale ho lavorato 36 righe a mezzo punto, raggiungendo così 31 cm. Come larghezza ovviamente siamo sempre a 45. Per andare a realizzare queste 2 sezioni, questi triangoli, chiamiamoli così, bisogna andare a diminuire sia ad inizio che a fine riga. Dunque ci troviamo esattamente 59 punti, o almeno nel mio caso. Cosa ho fatto per quanto riguarda la prima sezione? Sono andata a lavorare i primi 30 punti facendo sempre la diminuzione ad inizio e fine riga. In questo modo mi sono trovata 28 punti, poi 26, poi 24 e così via, finché non mi sono ritrovata con gli ultimi 6 mezzi punti alti e da lì ho fatto soltanto 4 righe. Faremo la stessa cosa ovviamente anche qui, e qui mi aggancio sempre nello stesso punto che già ho lavorato perché ho un numero di punti dispari, 59. Se avessi avuto 60 punti magari avrei preso il primo di 30 della seconda sezione. Quindi mi aggancio sempre qui nello stesso punto e blocco con una catenella. Come al solito sostituisco il primo mezzo punto con i 2 punti bassi, ma il secondo punto non lo chiudo perché vado a fare subito la diminuzione. Chiudo le prime 2, quando ho 3 asole chiudo tutto.
quindi questo vale come un punto. Poi vado avanti per i prossimi punti sempre a mezzo punto finché non termino la riga. Ultimo punto, perché me ne rimangono 2, andiamo a fare la seconda diminuzione. Chiudo le prime 2 e ripeto nell'ultimo punto. Chiudo le prime 2, 3 assole e chiudo. Quindi catenella, giro il lavoro. Per questa riga e le successive faremo sempre allo stesso modo quando le iniziamo. Saltiamo direttamente il primo punto e facciamo un mezzo punto direttamente. Quindi lavoriamo un mezzo punto in ciascun punto. Quando arriviamo alla fine andiamo a lavorare gli ultimi 2 insieme. Così facendo andiamo a realizzare appunto questo triangolo. In totale bisogna lavorare 16 righe. Con le diminuzioni continuiamo finché non ci ritroviamo gli ultimi 6 punti. Da lì in poi facciamo soltanto 4 righe a mezzo punto. Bene, una volta fatte le diminuzioni, questo sarà il risultato. Ovviamente avremo 2 pannelli. Qui ancora non ho staccato il filato. Metterò i 2 pannelli dritto contro dritto e cucirò sul rovescio, poi capovolgo il tutto come faccio sempre. Mi aiuto con un uncinetto più piccolo e in questo modo entro meglio nei punti. Catenella è già fatta, quindi giro il lavoro, entro nel primo punto di 6 e 2 e cucio a punto basso. 1, 2, 3, 4, 5 e 6. Catenella di sicurezza, stacco e nascondo il tutto. Ovviamente ripeteremo anche dall'altra parte. Dopodiché ci occupiamo dei 2 lati. Qui è abbastanza semplice anche se le zone sono irregolari, ma se vi ricordate abbiamo in qualche riga punto basso su punto basso, per cui entreremo al centro del punto basso come faccio di solito, e in alcune righe avremo i mezzi punti. Faccio una catenella per comodità, mi inserisco anche in queste 2 asoline e vado a bloccare intanto il tutto. Faccio una catenella, ok, pareggiamo per bene il tutto, entro, e faccio 1 e 2, poi entro nella riga successiva e faccio 2 punti bassi, riga successiva, 1, 2, riga successiva, 1, 2, riga successiva, 1, 2, riga successiva, sempre 2 punti. Uno e 2. E continuo così fino alla fine. Ok, sono al termine della riga, sto facendo gli ultimi 2 punti bassi, dopodiché faccio una catenella e stacco il filato in eccesso. Sempre con lo stesso uncinetto, il 3,5, mi riporto il filato tra i punti e lo vado per bene a nascondere. Cucito il primo lato, chiaramente cucirò anche l'altro lato e poi capovolgo il lavoro per avere le cuciture all'interno, mentre all'esterno abbiamo un lavoro super pulito, quindi cucitura da una parte, anche dall'altra parte e sulle spalline. Volendo potreste rifinire sia la zona dello scollo che il giro manica a punto basso o a punto ventaglietti. Dunque ho portato sul rovescio di nuovo la canotta per andare ad inserire l'elastico sulla zona inferiore. Non c'è un motivo ben preciso per cui io l'abbia fatto. Mi è venuta questa
questa idea e l'ho semplicemente fatta, anche perché avevo a disposizione un elastico bello spesso, quindi ne ho tagliato 74 cm, ho preso un po' le misure al di sopra dei miei fianchi, ho piegato la zona inferiore della canotta e come notate l'ho inserita. Mi è servito anche del lago del filo per cucire, per andare a cucire appunto le due estremità dell'elastico. Ho cucito più di una volta per rinforzare al meglio la cucitura stessa. Una volta cucito l'elastico, ho tagliato chiaramente il filo di cucitura, ho preso nuovamente l'ago e il filato utilizzato per la realizzazione della canotta e sono andata a cucire asola per asola. Come notate sto saltando un punto e poi vado a cucire nel punto successivo. Ho fatto così per tutta la circonferenza della canotta. Ovviamente mi ritrovo lo stesso numero di punti sia sulla zona inferiore che sul resto della lavorazione. Non vi preoccupate, l'operazione non è affatto difficile. Aggiungerei anche che è un passaggio facoltativo, se vi va lo fate, altrimenti no. Io ho voluto dare un tocco in più in questo modo, devo dire che il modello mi piace tantissimo. Ovviamente quando ho finito la cucitura ho fatto 2 nodini con il filato iniziale e ho nascosto i fili in eccesso sulla lavorazione, dopodiché ho capovolto per l'ultima volta la canottierina pronta per essere indossata. Amiche ed amici, siamo giunti al termine anche di questo video tutorial, spero che la canotta super facile e veloce vi sia piaciuta. Mi raccomando, replicatela anche per l'estate perché è qualcosa che può fare comodo, può essere abbastanza utile da mettere al di sotto a qualche bolerino, perché no, fatto anche all'uncinetto, ad un cardigan anche in cotone, proprio come sto facendo io. Al di sopra ho messo il mio cardigan granny realizzato in pura lana. Come notate non ci sta nemmeno male, forse perché ho utilizzato delle colorazioni un po' neutre. Insomma, questa combo alla fine ha anche un suo perché. Nonostante avevo realizzato la canotta per il maglione super corto, sono comunque felice di poterla sfruttare con il cardigan al di sotto. Anzi, volendo potrei anche indossare questo cardigan bello, lo definirei anche chunky, realizzato proprio l'anno scorso. Vediamo un po' come ci sta. Lo so, vi avevo promesso il video tutorial di questo progetto che alla fine poi non ho fatto più, dovrei comunque farlo, vediamo un po', però stiamo entrando quasi in primavera e mi sembra anche un po' troppo tardi, fatemi sapere. Insomma, anche così non è nemmeno male, vi faccio vedere meglio. Wow, bellissimo, mi piace. Che dite? Lo trovo fantastico. Quasi quasi cancellerei l'intro di prima e mi presenterei direttamente in questo modo. Ma ormai i giochi sono fatti, vi aspetto come sempre giù nei commenti per sapere cosa ne pensate. Come sempre vi ricordo di iscrivervi al canale, di attivare la campanellina per non perdervi le prossime novità e di seguirmi anche sui miei social dove sono abbastanza attiva. Grazie per l'attenzione, grazie per essere stati anche oggi in mia compagnia. Vi do l'appuntamento sempre a questa settimana con un altro contenuto. Un bacino a tutti!